Ce lo chiede l'Europa, a te! Nibio, cosa stai facendo? Dove registrare le percussioni per la canzone nuova mia Ce lo chiede l'Europa? Si! E di cosa parla? E che Europa è grande, ma per starci niente ti chiede un sacca tutta cosa e ci chiede di qua, ci chiede di là i sacrifici, le rinunzie e tutti a parlare in televisione i massimi sistemi economici ma io, modestamente, hanno già capito tutto quanto prima di giornata E cioè? Eh, che non c'è stata dire come al solito poi studiare l'economia è importante non si capisce un cazzo se no E poi? E che c'è giustizia e speranza per noi marivola e finalmente pure io posso entrare in Parlamento della Guadagnana Montagne Sword basta stare nella parte giusta Si, ma spiegati meglio Lo senti? Mi chiamo Ma chi? Is Eh, visto che non si integrava con noi mi integro io con Is Ce lo chiede l'Europa? Ce lo chiede l'Europa A te! Ehi! A situazione grave e come suorcio dalla nave mi butterei a mare anche se io non so nuotare il petrolio è sceso